Grazie Vedo La roba è questa Ma quello lì vale la pena Sì Sì Vedete Anche perché lì si invasano E' pericoloso E' la che togliamo E' quella della Sofia Da sola viene a montare No mi serve Passate il martello là Si è venuto con la casa qui Si è venuto con la casa Come il maiale Nella nostra Dentro I capelli Morgon Ma ancora venite No quello Ma ancora venuto con la casa